Buonasera, di Antonia Pozzi, Ultimo Crepuscolo. L'acqua gioca con gli scogli, sbavando come un cavallo sudato. Due paranze ritornano con le vele frosce. Sola sul trampolino, con i miei vaneggiamenti importuni, ostento nel grigio la mia maglia scarlata. Ma dentro, l'anima illividisce come la carne molle di un bambino annegato.